ascoltami come chi ascolta piovere né attenta né distratta passi lievi piovigine acqua che aria aria che è tempo il giorno non finisce di andarsene la notte tuttavia non arriva figura nella nebbia voltano l'angolo figura del tempo nell'ansia di questa pausa ascoltami come chi ascolta piovere senza ascoltarmi ascoltando quel che dico con gli occhi aperti verso dentro addormentata e vigili i cinque sensi piove passi lievi rumori di sillabe aria e acqua parole che non pesano quel che fummo e siamo i giorni e gli anni questo istante tempo senza peso pesantezza enorme ascoltami come chi ascolta piovere riluce l'umido asfalto il vapore si alza e cammina la notte si apre e mi guarda sei tu e la tua forma di vapore tu e il tuo volto di notte tu e i tuoi capelli lampi lenti attraversi la strada ed entri nella mia fronte passi l'acqua sopra le mie palpebre ascoltami come chi ascolta piovere l'asfalto riluce tu attraversi la strada e la nebbia errante della notte è la notte addormentata nel tuo letto è l'onda del tuo respiro le tue dita d'acqua bagnano la mia fronte le tue dita di fiamma bruciano i miei occhi le tue dita d'aria aprono le palpebre del tempo sorgere di apparizioni e ressurrezioni ascoltami come chi ascolta piovere passano gli anni tornano gli istanti ascolti i tuoi passi nella stanza vicina non è qui né lì ascolti in un altro tempo che è proprio ora ascolti i passi del tempo inventore di spazi senza peso né luogo ascolta la pioggia scorrere per la terrazza la notte ormai più notte fra gli alberi fra le foglie si è annidato il fulmine vago giardino alla deriva entra la tua ombra copre questa pagina